buongiorno a tutti. Una cosa volevo precisare perché forse non è chiaro. Io ho detto questo all'avvocata Graffe in un momento di sfogo barra rabbia. Sono oramai 13 anni che io sono in Italia, la maggior parte di questi anni ho passato nel Trentino Alto Adige. Ehm, L'Alto Adige ho un ricordo molto bello e continuo ad avere perché ogni volta che io vado all'Alto Adige io trovo solo rispetto. Assim, io non ho da lamentarmi anche perché per me gli alti atesini sono sinceri, punto e basta. Io all'Alto Adige ho sempre trovato molta correttezza e anche dal punto di vista medico perché io nell'Alto Adige sono stata operata um, di una chirurgia assim, anche delicata da tutti i punti di vista, proprio della chirurgia in sé e anche dopo il ricovero. E non posso lamentarmi, quer dizer, c'era solo una infermiera un po' così, buff, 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 ma è stata allontanata subito. Ehm, Però io ero lì, veramente io ero sola, perché io non avevo figli, ero sola, vivevo da sola, ero sola. La mia vicina davanti, per non dire che io ero completamente sola, ho anche raccontato questo in un altro video, la mia vicina davanti era la mamma del proprietario dell'appartamento che gentilmente mi ha portato in ospedale perché appunto io avevo molto dolore. Ho bussato nella sua porta, lei gentilmente mi ha portato in ospedale e poi la mia vicina di sopra che mi è andata a portarmi i vestiti e dopo dentro possibili perché comunque lei lavorava, era mamma. Quando sono tornata a casa ha cercato di ogni tanto venire a trovarmi per sapere come io stavo. Ehm, Era una persona che io sapevo che io potevo contare, diciamo così. Eh, è diverso di tutto ciò che è successo negli ultimi anni nella mia vita, dove tecnicamente io avevo fra aspas una famiglia, dove tecnicamente sola io non dovrei, no, non avrei dovuto essere, ok? Quindi io dell'Alto Adige, io amo l'Alto Adige, il mio sogno è tornare all'Alto Adige. Per quanto riguarda il Trentino, il mio rapporto con Trentino è sempre stato brutto, eccetto il fatto che mio figlio è nato in Trentino, il mio rapporto con il Trentino è sempre stato brutto. Io proprio non riesco a legare con la mentalità del Trentino. Poi ho cercato di capire anche dal punto di vista storico. Io, assim, di quello che mi ha un po' alleggerito questa incompatibilità è la storia dei Trentini, perché loro hanno vissuto la guerra di un modo diverso degli altri altesini. Qua nel Buongiorno. Trentino, qua nel Trentino loro erano veramente isolati, quindi loro hanno veramente subito la fame, loro hanno subito una fame diversa di quella dell'Alto Adige. Le donne qua sono rimaste veramente sole, una solitudine diversa di quella della. Quindi dal punto di vista antropologico, i trentini sono sofferti, sono cresciuti veramente sanno cosa vuol dire la mancanza e si vede che questo nelle generazioni esiste una memoria genetica. Sono freddi, sono attaccati ai soldi, sono razzisti, ma razzisti, anche quando non vogliono essere, è una cosa che parte da dentro e non è una critica, è una constatazione, perché io comunque vengo da una famiglia razzista, io sono di questo colore, ma perché mio padre è scuro, il resto della famiglia è tutto bianca, e anche se loro fingono che non sono razzisti, loro sono razzisti, quindi io non vi sto criticando, è una constatazione. Infatti, ironia o meno, i trentini somigliano molto alla mia famiglia. E io che cosa ho fatto? Sono scappata con 17 anni, nel senso che sì, ho sempre avuto rapporti con la mia famiglia, ma per dire
dai 17 anni non è che sono rimasta lì in mezzo a loro, no, perché era soffocante per me. E io dico sempre, i trentini somigliano molto alla mia famiglia, si vede che facevo prima essere rimasta lì, però oramai adesso è tutto cambiato. Ehm, no, io volevo precisare una cosa. Non è chiaro perché quando parlo ancora mio accento, perché ogni tanto sbaglio la coniugazione dei verbi, perché quando scrivo per gli errori ortografici o per fretta o per ignoranza, scrivo non tanto bene, però dovete capire che in questi 13 anni, e questa è la frase importante che ho detto, la Grafe, io sono molti anni che sono qua, io non sono stata in mezzo ai drogati no, ok? Io in tutti gli anni che sono stata in Italia, dentro i possibili, ho sempre cercato di studiare, anche perché ho sempre detto, il mio scopo è sempre stato uno, fare giurisprudenza. Io nella mia vita so studiare, il lavoro per me è un qualcosa che a un certo punto era estremamente necessario, eh, anche perché quando io vivevo in Brasile mio papà mi mandava la mia paghetta che non era irrilevante, in più io facevo gli stage, perché io ero universitaria, e gli stage mi pagava, mi dava, a, mi dava metà di quello che mi mandava mio papà, quindi io vivevo bene, lavoravo come stagista, ma per me non era un peso perché per me era imparare in più e comunque era nel mio settore. E quindi ho imparato a lavorare in Italia, ma il lavoro per me è solo un mezzo per avere quello che mi serve per fare quello che mi piace, che prima di essere madre era al 100% studiare. Poi, dopo essere madre, ovviamente le priorità sono i bisogni del mio figlio, temporale del mio figlio, e insieme io e mio figlio è nutrire, quer dizer, no, è come si dice, colmare i nostri altri bisogni emozionali, di benessere, di libertà. A me piace molto viaggiare perché io ho questa cosa, sì, io ho bisogno di respirare, quindi viaggiare per me è importante. Ehm, e, e quindi avendo investito negli studio, in mezzo a tutte queste esperienze lavorative che ho fatto in Italia, perché appunto io chiamo esperienza lavorativa, io ho lavorato nel 2015, prima di mettersi con il padre del mio figlio, io avevo il tesserino dell'autocommissariato delle Nazioni Unite, e quindi quello che voi dovete capire è che è quello che io dico, che anche se fisicamente voi siete davanti a una persona ordinaria, insomma, che per voi proprio voi non riuscite a immaginare le cose che ho letto, le cose che ho studiato, le esperienze che ho vissuto, le persone che ho conosciuto, i ragionamenti che ho fatto sia per la mia formazione, che comunque è ingegneria, per questo che io faccio fatica di ragionare come voi, perché una cosa ho imparato nel settore umanistico è completamente diverso dalle scienze esatte, è un modo di ragionare diverso. Comunque sia, tornando al dunque, io avevo il tesserino dell'autocommissariato delle Nazioni Unite, quindi io so molto bene come funziona tutto l'apparato, proprio da dentro. E non dimenticate che la mia ultima qualifica è stata agente rappresentante di commercio. Quindi quando io parlo che io non voglio mio figlio in mezzo alla neuropsichiatria infantile, principalmente trentina, quando io parlo di tante cose, io non parlo per questa paura ignorante, no, per teoria di complotto, no, è perché tutte queste cose io conosco da dentro, io conosco molto bene gli interessi della industria farmaceutica, ma non della teoria del complotto, di qualsiasi azienda che vuoi crescere, al di là se è farmacia, se è servizi,
azienda, ok? O concetto di azienda io lo conosco abbastanza. Io non ho fatto tecnico agrario não, tecnico agrario è quello che va lì e, sì, lui sa fare il lavoro manuale della terra. Io ho fatto ingegneria agronomica, vuol dire che il problema io guardavo da dentro. Un ingegnere, se voi non capite bene, un ingegnere, eu já detto anche nell'altro video, noi abbiamo, si crea il progetto, ok? Si cercano le risorse, si deve far inquadrare le, ehm, queste risorse devono essere abbastanza per fare questo progetto, ma è il risultato che conta, ok? Che deve essere appunto un risultato che cerchiamo. Questo è lo stesso principio che applicano le aziende. Un mondo commerciale è un mondo che non è effettivamente né bene né male, è un mondo finalizzato al risultato. In questo, quando tu passi troppo tempo in questo mondo, le persone tendono a disumanizzare, è un settore che disumanizza perché si foca molto sui risultati e a un certo punto non te ne frega niente. E è questo che voi non capite. La sanità non è più sanità, è azienda sanitaria. Da un momento che è un'azienda sanitaria, che oltretutto i bravi medici, i bravi professionisti della salute, se guardate, sono andati tutti in pensione, a limiti, qualcuno riceve ancora da privatista, ma quelli bravi sono andati in pensione. L'azienda sanitaria, oggi come oggi, ha un basso livello di qualifica, perché, guardi, ci vuole 2 minuti per parlare con un infermiere che ha una conoscenza più bassa di quella che io avevo quando avevo 13 anni e studiavo biologia in un paese di terzo mondo. Ok? Quindi, primo, hanno una bassa qualifica. La stessa bassa qualifica che voi attribuite a me quando io sbaglio nel parlare o sbaglio nell'iscrivere. Solo che io sto scrivendo una bolla, io sto scrivendo quello che io sto facendo fondamentalmente può essere cancellato facilmente e rifatto, ma quando si tratta di vita umana, no. Perché, per esempio, io non sono favorevole al discorso della medicina aperta a tutti? Perché la medicina è una cosa seria, la vita è, si erri, basta, game over. Ma di lì si capisce a che livelli noi siamo arrivati. La vita umana non vale più niente, più niente. E è per questo che io mi preoccupo e che io sto lasciando questi filmati, perché io so che la probabilità di vincere contro la Fedrizzi, contro i politici, anche perché io avevo riferito al giudice di Gianni Brissolin, e lui ha detto, sì, ma Gianni Brissolin io conosco, alla fine sono tutti, come ho detto, sono tutti legati, loro difendono il loro interesse, in questo momento io sono solo una zanzara in mezzo che loro possono schiacciare tranquillamente. E Ottavio purtroppo è un bambino, come ho sempre detto, la persona che, perché che io ho anche supportato per tanto tempo la figura del suo padre, perché io ho sempre avuto la consapevolezza che essendo suo padre italiano, anche se era un incapace, ma il semplice fatto di essere italiano, di essere maschio, sì ben direzionato, poteva giustamente portare benefici al figlio. E allora, finché giustamente ha ascoltato me ad ottobre, eravamo, allora, se lui non avesse ascoltato chiunque gli ha dato dei pessimi consigli, adesso, ripeto, stavamo tutti molto bene. Lui aveva i suoi debiti già pagati, io ero a svolgere la mia attività
Normalmente Ottavio avrebbe passato una estate da favola, perché ad ottobre io mi ero organizzata, il suo fratello è il suo migliore amico, è testimonia, perché il numero ho chiesto al suo migliore amico, al fratello ho chiamato che io volevo scendere per festeggiare il compleanno di Ottavio insieme a loro. Avremmo passato un Natale, guardi, tranquillo, sereno, con tutti i conti pagati. Quindi il problema il problema, ripeto, non sono io non volevo, ho sempre detto, non volevo il padre del mio figlio come uomo era già cancellato da molto tempo, però io non potevo cancellare il fatto che era padre del mio figlio e comunque sia, eh, avendo tutta questa gamma di di competenze acquisite, che la parola giusta è questa, competenze trasversale, è questa la parola, acquisita nel tempo per l'esperienza lavorativa, per gli studi, io ho capito che c'erano dei limiti e che alcuni comportamenti, fra aspas, andavano giustificati, seppur dovevano essere gestiti nel modo giusto, che era tramite il percorso che ho sempre consigliato di andare, vai da De Gasperi, vai da De Gasperi. Quindi, ripeto, adesso siamo in una situazione complicata, principalmente per me e mio figlio, perché tanto lui è italiano, lui è maschio, c'è tutte quelle 8 persone attorno a lui a badare, sembra che io sono una terrorista, ripeto, non sapevo se ridere o se piangere, perché ho pensato, ma io ho passato negli ultimi 8 anni a fare la madre e lavorare, i 2 ultimi anni specialmente a lavorare e fare la madre, proprio il mio tempo era talmente pieno, ma talmente pieno, che veramente mi manca, a volte eu avevo anche i soldi per mangiare, ma eu non mangiavo per mancanza di tempo. Eh, trovarmi in questa situazione è ridicolo, oltre che sembra che io sono una terrorista. Io penso, mia Nossa Signora, se solo lavorando e facendo la madre, questo qua ha bisogno di tutte queste persone per difendersi di me, figurati se io ero veramente una terrorista, né? Quindi il succo è questo. Voi, cara no, perché se c'è una che non mi piace sei tu. Allora, Fedrizzi, e tutti quanti lì che siete interessati in farmi passare per una terrorista, che mi guardate con disprezzo negli occhi che è tangibile, ehm, che non sapete la vera storia, perché voi sapete solo la versione che ha raccontato Simone, quella che ha voluto fare credere la Nadia, la femmina, che poverina, è giovane, assim, viene di una cultura tutta loro servitù donna. Ehm, Dovete capire, non state parlando con una che non sa come funziona il sistema, che non sa come ragionate, ok? Quindi non venire a dire a me, non sono educatrice, non sono, no, non c'è niente di questo, non c'è niente, c'è soldi, c'è interessi, c'è controllo sociale, c'è controlli sociali tramite uso di psicofarmaci, ci sono i pedofili, ci sono i traffico di minori, ci sono i traffico di organi, c'è il mondo sotto, ok? C'è la mafia, c'è la prostituzione infantile, c'è tutto, c'è il mondo sotto, ok? Che purtroppo per i comuni mortali loro non riescono a vedere, però io non solo visto con i miei occhi, perché il mio stage cercava anche di proteggere una fetta di queste persone vulnerabili. Già in Brasile, ricordatevi che anche qua io ero in mezzo a delle associazioni che teoricamente dovevano aiutare le persone fragili. E in mezzo a, e purtroppo queste persone fragili sono veramente fragili perché sono nelle mani di persone, può capitare delle persone buone, ma può capitare veramente delle persone senza scrupoli
e davanti a queste persone senza scrupoli, loro non hanno come difendersi. Buona giornata.